Immaginate un mondo in cui il coinvolgimento dei vostri dipendenti sia misurabile quanto i vostri profitti. E se poteste quantificare la loro passione, la loro determinazione, il loro impegno verso la vision della vostra azienda. Questo non è un sogno, è il futuro delle aziende di successo. Nel mondo di oggi, guidato dai dati, tracciamo ogni vendita, ogni click, ogni conversione. Perché non applicare lo stesso rigore al cuore delle nostre organizzazioni, le nostre persone? Questo episodio approfondisce il tema cruciale della misurazione e dell'analisi del coinvolgimento, KPI e feedback continuo. Esploreremo come misurare il polso della vostra forza lavoro, trasformando sentimenti e percezioni in informazioni utili. Sono finiti i tempi delle sensazioni viscerali e delle congetture. Stiamo entrando nell'era della gestione delle persone basata sull'evidenza. Questo è il quinto capitolo della nostra serie e non si tratta solo di numeri, ma di persone. Si tratta di capire cosa fa funzionare il vostro team, cosa lo motiva e cosa lo frena. Nel nostro episodio precedente abbiamo stabilito le basi una fiorente cultura aziendale. Abbiamo esplorato l'importanza dei valori condivisi, di una comunicazione chiara e di un ambiente di supporto. Ora costruiremo su queste basi. Traduciamo questi principi culturali in parametri tangibili. È qui che entrano in gioco i Key Performance Indicator, o KPI. I KPI forniscono un quadro per misurare l'impatto dei nostri sforzi. Ci aiutano a rispondere a domande cruciali. I nostri dipendenti sono soddisfatti? Sono produttivi? È probabile che rimangano con noi a lungo termine? Questo episodio vi fornisce le conoscenze e gli strumenti per implementare efficaci strategie di misurazione del coinvolgimento. Tratteremo tutto, dalla selezione dei KPI giusti alla raccolta dei dati, all'analisi delle tendenze e, soprattutto, all'azione. Preparatevi a sbloccare il potere delle informazioni basate sui dati per coltivare una forza lavoro più coinvolta, produttiva e, in ultima analisi, di maggior successo. Perché misurare il coinvolgimento? La risposta è semplice. I dipendenti coinvolti sono il motore di qualsiasi azienda di successo. Sono più produttivi, più creativi e più propensi a fare il passo più lungo della gamba. Quando i dipendenti si sentono valorizzati, ascoltati e responsabilizzati, le loro prestazioni lo riflettono. Sono più coinvolti nel loro lavoro, il che porta a una maggiore qualità del lavoro e a una maggiore efficienza. Questo si traduce direttamente in risultati aziendali tangibili, aumento dei ricavi, maggiore soddisfazione del cliente e una più forte reputazione del marchio. È una situazione vantaggiosa per tutti, ma i benefici di una forza lavoro altamente coinvolta vanno ben oltre i profitti immediati. Approfondiamo l'impatto a lungo termine della promozione di una cultura del coinvolgimento. Un elevato coinvolgimento dei dipendenti è un potente strumento di fidelizzazione. Quando le persone si sentono legate al proprio lavoro e ai propri colleghi, è molto meno probabile che cerchino opportunità altrove. Questo riduce il costoso turnover dei dipendenti, facendo risparmiare all'azienda tempo e risorse per l'assunzione, la selezione e la formazione di nuovo personale. La fidelizzazione dei dipendenti esperti consente inoltre di preservare preziose conoscenze istituzionali e di promuovere un senso di continuità all'interno dei team. Inoltre, i dipendenti coinvolti contribuiscono a creare un ambiente di lavoro positivo e collaborativo. Questo può migliorare il morale, aumentare la collaborazione e migliorare le prestazioni generali del team. Misurare il coinvolgimento fornisce un quadro chiaro dello stato di salute della vostra organizzazione. Consente di identificare i punti di forza e le aree di miglioramento, consentendo di prendere decisioni informate a vantaggio sia dei dipendenti che dei profitti. Abbiamo stabilito che i dipendenti coinvolti hanno un valore inestimabile. Ma come possiamo tradurre questo concetto astratto in dati concreti? È qui che entrano in gioco i Key Performance Indicator, o KPI. I KPI sono valori misurabili
che dimostrano l'efficacia con cui un'azienda sta raggiungendo i propri obiettivi aziendali chiave. Nel contesto del coinvolgimento, i KPI forniscono un quadro per quantificare e monitorare i fattori che contribuiscono a una forza lavoro fiorente. Tuttavia, non tutti i KPI sono uguali. La chiave è selezionare metriche che siano in linea con gli obiettivi aziendali specifici e con le sfumature del settore. Una startup tecnologica potrebbe dare la priorità all'innovazione e all'agilità, mentre un'azienda di assistenza clienti potrebbe concentrarsi sull'empatia e sulla capacità di risposta. I KPI tradizionali, come l'Employee Net Promoter Score, che misura la fedeltà dei dipendenti, e il tasso di turnover volontario, forniscono un'istantanea preziosa del coinvolgimento generale. Ma per ottenere una comprensione più approfondita, dobbiamo andare oltre queste metriche superficiali. I KPI comportamentali offrono informazioni su come i dipendenti interagiscono con il proprio lavoro e con l'azienda. Questi possono includere la partecipazione a programmi di formazione, l'utilizzo di piattaforme di comunicazione interna o anche i contributi agli eventi sociali aziendali. Combinando i KPI tradizionali e quelli comportamentali, si crea una visione più olistica del coinvolgimento dei dipendenti. Questo approccio globale ci consente di identificare sia le tendenze positive che i potenziali segnali di allarme, consentendoci di intraprendere azioni mirate per affrontare le sfide specifiche. Ricordate che i KPI non servono solo a raccogliere dati, ma a utilizzare tali dati per guidare il cambiamento positivo. Selezionando e analizzando attentamente le metriche giuste, possiamo svelare i segreti per costruire un luogo di lavoro più coinvolgente, produttivo e appagante. Ora che abbiamo compreso l'importanza di scegliere i KPI giusti, esploriamo i vari metodi per raccogliere i dati che alimenteranno le nostre intuizioni. Così come un artigiano esperto si affida a una varietà di strumenti per modellare un capolavoro, i professionisti delle risorse umane hanno a disposizione un toolkit eterogeneo per misurare il coinvolgimento dei dipendenti. Uno degli strumenti più comuni ed efficaci è il sondaggio tra i dipendenti. Questi sondaggi possono variare da valutazioni annuali complete a sondaggi più brevi e frequenti. I sondaggi annuali forniscono una panoramica generale dei livelli di coinvolgimento, mentre i sondaggi periodici consentono di ottenere un feedback più in tempo reale e possono essere adattati per affrontare eventi o iniziative specifiche. Se da un lato i sondaggi offrono preziosi dati quantitativi, è fondamentale integrarli con informazioni qualitative. I focus group e i colloqui individuali offrono ai dipendenti una piattaforma per condividere i propri pensieri, sentimenti ed esperienze in modo più sfumato e dettagliato. I focus group riuniscono piccoli gruppi di dipendenti per discutere di argomenti specifici relativi al coinvolgimento, promuovendo il dialogo aperto e la condivisione di idee. I colloqui individuali, invece, offrono un contesto più personalizzato e riservato in cui i dipendenti possono esprimere le proprie opinioni in modo aperto. Queste conversazioni possono essere particolarmente utili per scoprire problemi latenti o per individuare le esigenze individuali. Combinando i dati quantitativi dei sondaggi con le informazioni qualitative dei focus group e dei colloqui, si ottiene una comprensione più completa e sfaccettata del coinvolgimento dei dipendenti all'interno della propria organizzazione. Questo approccio a tutto tondo ci consente di identificare sia le tendenze generali che le esperienze individuali, consentendoci di implementare iniziative mirate che rispondano alle esigenze specifiche della nostra forza lavoro. Nel frenetico mondo del lavoro di oggi, le valutazioni annuali delle prestazioni non sono più sufficienti. I dipendenti desiderano un feedback regolare, sia positivo che costruttivo, per sentirsi valorizzati, motivati e allineati agli obiettivi aziendali. È qui che entrano in gioco i sistemi di feedback continuo. Immaginate un luogo di lavoro in cui il feedback è un dialogo continuo, non un temuto evento annuale.
Una cultura in cui i dipendenti si sentono a loro agio nel condividere apertamente e regolarmente le proprie idee, preoccupazioni e suggerimenti. Questo scambio continuo di informazioni favorisce un senso di trasparenza e fiducia, creando un ambiente di lavoro più coinvolgente e produttivo. I dipendenti si sentono ascoltati, valorizzati e responsabilizzati a dare il meglio di sé. Fortunatamente, la tecnologia ha reso più facile che mai implementare sistemi di feedback continuo. Sono finiti i tempi dei moduli cartacei macchinosi e delle riunioni faccia a faccia poco frequenti. Oggi, un'ampia gamma di piattaforme digitali offre soluzioni semplificate per raccogliere, analizzare e intervenire sul feedback dei dipendenti. Dai sistemi di gestione delle prestazioni agli strumenti di indagine periodica, le opzioni sono vaste e varie. Queste piattaforme offrono numerosi vantaggi, tra cui approfondimenti in tempo reale. Raccogliete feedback all'istante, consentendo un intervento rapido sui problemi emergenti. Maggiore frequenza. Facilitare scambi di feedback più frequenti, promuovendo una cultura del miglioramento continuo. Maggiore anonimato. Fornire canali di feedback anonimi, incoraggiando una comunicazione onesta e aperta. Approfondimenti basati sui dati. Tracciare le tendenze del feedback nel tempo per identificare i modelli e le aree di miglioramento. Sfruttando il potere della tecnologia, le organizzazioni possono creare un ciclo di feedback più agile e reattivo, responsabilizzando i dipendenti e promuovendo una cultura di crescita e sviluppo continui. Abbiamo raccolto una grande quantità di dati attraverso sondaggi, sistemi di feedback e metriche di performance. Ora arriva il compito cruciale di trasformare queste informazioni grezze in intuizioni utili. È qui che l'analisi dei dati occupa un posto centrale. Non basta raccogliere i dati, bisogna capire cosa ci dicono della nostra forza lavoro. L'analisi dei dati fornisce gli strumenti e le tecniche per identificare modelli, tendenze e correlazioni all'interno dei nostri dati sul coinvolgimento. Applicando metodi statistici, possiamo scoprire intuizioni nascoste che potrebbero non essere immediatamente evidenti. Ad esempio, potremmo scoprire una correlazione tra la partecipazione a gruppi di risorse per i dipendenti e tassi di fidelizzazione più elevati tra i dipendenti appartenenti a minoranze. Oppure potremmo scoprire che i dipendenti che ricevono un riconoscimento regolare dai loro manager dichiarano livelli di soddisfazione lavorativa più elevati. Ma l'analisi dei dati non serve solo a capire il passato, ma anche a prevedere il futuro. Sfruttando tecniche di analisi avanzate come il machine learning, possiamo sviluppare modelli predittivi che identifichino i potenziali problemi prima che si aggravino. Immaginate di poter prevedere quali dipendenti sono a rischio di burnout o quali team andranno probabilmente incontro a un elevato turnover. Questo approccio proattivo ci consente di intervenire tempestivamente e di attuare interventi mirati per mitigare questi rischi. Gli algoritmi di apprendimento automatico possono analizzare enormi quantità di dati, tra cui i dati demografici dei dipendenti, le revisioni delle prestazioni, i feedback e persino i modelli di comunicazione per identificare i segnali deboli di disimpegno o insoddisfazione. Sfruttando il potere dell'analisi predittiva, possiamo andare oltre le misure reattive e creare un approccio più proattivo e basato sui dati per gestire il coinvolgimento dei dipendenti. Questo ci consente di creare un luogo di lavoro più coinvolgente, produttivo e appagante per tutti. Se da un lato i punteggi di engagement complessivi forniscono un utile punto di riferimento, dall'altro spesso mascherano importanti sfumature all'interno della forza lavoro. Così come un medico non curerebbe tutti i pazienti con gli stessi sintomi allo stesso modo, i professionisti delle risorse umane non dovrebbero applicare un approccio unico al coinvolgimento. La segmentazione dei dati consente di approfondire gruppi specifici all'interno della forza lavoro e di ottenere una comprensione più granulare delle loro esigenze e prospettive uniche.
Immaginate di scoprire che il vostro punteggio di engagement complessivo è relativamente alto, ma segmentando i dati per dipartimento scoprite un calo significativo dell'engagement nel vostro team di ingegneri. Questa visione mirata vi consente di concentrare i vostri sforzi dove sono più necessari, affrontando i fattori specifici che contribuiscono al disimpegno all'interno di quel particolare gruppo. La segmentazione può essere effettuata sulla base di una serie di fattori, tra cui dipartimento, anzianità sede e dati demografici. Dipartimenti diversi hanno spesso culture, flussi di lavoro e sfide distinte che possono influire sul coinvolgimento. I dipendenti in diverse fasi della loro carriera possono avere esigenze e aspettative diverse. I dipendenti remoti, ad esempio, possono trovarsi ad affrontare sfide uniche che richiedono soluzioni su misura. L'analisi del coinvolgimento attraverso la lente di dati demografici come età, sesso ed etnia può rivelare potenziali disparità e aree di miglioramento. Segmentando i dati, è possibile adattare le iniziative di engagement a gruppi specifici, garantendo che gli sforzi siano pertinenti e di impatto. Questo approccio mirato è molto più efficace delle iniziative generali che potrebbero non essere efficaci per tutti i dipendenti. Ricordate che il coinvolgimento non è un concetto monolitico. È un tessuto complesso realizzato dalle esperienze individuali di tutta la vostra forza lavoro. Abbracciando la segmentazione dei dati, potete ottenere una comprensione più approfondita delle vostre persone, portando a strategie di engagement più efficaci. Avete raccolto meticolosamente i dati, analizzato le tendenze e individuato le aree di miglioramento. Ora arriva un passo cruciale: comunicare i risultati. La trasparenza è fondamentale. I dipendenti meritano di sapere che la loro voce è stata ascoltata e che il loro feedback sta guidando un reale cambiamento all'interno dell'organizzazione. Iniziate condividendo il punteggio di engagement complessivo, evidenziando sia le tendenze positive che le aree di miglioramento. Siate onesti e aperti sulle sfide che state affrontando, ma sottolineate anche i passi che state compiendo per affrontarle. Quindi, approfondite i dati segmentati, adattando il messaggio a gruppi specifici all'interno dell'organizzazione. Ad esempio, quando vi rivolgete al team di ingegneri di cui sopra, riconoscete i loro punteggi di engagement più bassi e delineate iniziative specifiche volte a migliorare la loro esperienza lavorativa. I dati senza azione sono privi di significato. Comunicate non solo il cosa, ma anche il perché e il come. Spiegate come le informazioni raccolte dai dati si tradurranno in azioni concrete. Ad esempio, se i dati rivelano la necessità di migliorare l'equilibrio tra lavoro e vita privata, annunciate l'implementazione di modalità di lavoro flessibili o di ulteriori giorni di ferie. Inquadrate il coinvolgimento come una responsabilità condivisa. Incoraggiate i dipendenti a condividere le proprie idee e i propri suggerimenti per migliorare, promuovendo un senso di appartenenza e di collaborazione. Celebrate i successi lungo il percorso. Quando implementate una nuova iniziativa basata sul feedback dei dipendenti e vedete risultati positivi, condividete questi successi con tutta l'organizzazione. Questo rafforza il valore del coinvolgimento e incoraggia la partecipazione continua. Ricordate che la comunicazione non è un evento isolato, ma un processo continuo. Aggiornate regolarmente i dipendenti sui progressi compiuti, sulle sfide incontrate e sulle nuove iniziative implementate. Promuovendo una cultura di trasparenza e di dialogo aperto, potete creare una forza lavoro più coinvolta, responsabilizzata e, in ultima analisi, di maggior successo. Abbiamo esaminato le componenti critiche della misurazione e dell'analisi del coinvolgimento dei dipendenti. Abbiamo visto come non si tratti semplicemente di una parola d'ordine, ma di un imperativo strategico per il successo organizzativo. Ricordate che i dipendenti coinvolti sono la vostra risorsa maggiore. Sono gli innovatori,
i risolutori di problemi, gli ambasciatori del marchio che portano avanti la vostra azienda. Investendo in strumenti e strategie per comprendere e migliorare il coinvolgimento, state investendo nel cuore pulsante della vostra organizzazione. State creando un ambiente di lavoro in cui i dipendenti si sentono valorizzati, ascoltati e responsabilizzati a dare il meglio di sé. Questo approccio basato sui dati alla gestione delle persone vi permette di andare oltre l'intuizione e di prendere decisioni informate a vantaggio sia dei vostri dipendenti che dei vostri profitti. Ma il viaggio non finisce con l'analisi dei dati. Il vero potere sta nel tradurre queste intuizioni in azioni tangibili che favoriscano un'esperienza lavorativa più coinvolgente, produttiva e appagante per tutti. Nel nostro prossimo capitolo esploreremo il legame diretto tra il coinvolgimento dei dipendenti e due fattori critici, la fidelizzazione e il turnover. Approfondiremo le strategie per coltivare un luogo di lavoro in cui i dipendenti scelgano di rimanere, mettendo a disposizione il proprio talento e la propria passione per il continuo successo della vostra azienda. Unitevi a noi per scoprire i segreti per costruire una forza lavoro fiorente, sostenibile e pronta per il futuro.